stella senza luna più luminosa di una stella in una notte senza luna attraente quanto un segreto dalle sfumature violacee particolare evidente ed eccezionale del mondo contorta e forte come l'anima metallica di una struttura portante nuova e lucentemente opaca mi piace e io urlo il tuo volto mi confondi i sensi tuttavia consapevole ti voglio la notte cambia le sfumature colorate si toglie il velo e i nostri occhi si indagano si innamorano e il sonno non è nostro ora